5, 4, 3, 2, 1, 200 Destra 5, in destra 4, per sinistra 4, in dosso, in destra 4, subito tornante sinistro Accenno destro, subito sinistra 3, in destra 3 lunghe doppia, per sinistra 4, per tornante destro 50, destra 4, per ritarda sinistra 3, chiude, per destra 3, in sinistra 3, in destra 3, per sinistra 3 20, ritarda destra 3, in sinistra 3, subito tornante sinistro In destra 4, subito sinistra e destra 3, per sinistra 4, per dosso, in destra 4 In destra 4, 30 destri, e sinistra 4, che chiude 3 a rosso 30, tornante destro, chiude stretto Marce Nene, 30, destra 4, in destra 5, lungo stai destra, subito sinistra 3, bravo In destra 4, in sinistra 4, in destra 4 meno, in sinistra e destra 3, e subito sinistra 3 meno E destra 4, lungo, in sinistra 3, in destra 3, 30 vista E alla bandella sinistra 3, in sinistra 3, quello lungo In destra 4, 50, sinistra 3, subito attenzione, tornante sinistro occhio all'esterno 100, destra 4, e attenzione che le gomme chiude 3 50, destra 4, in sinistra 4, in ritardo, destra 3 meno, e chiude 30 vista, sinistra 3 meno In destra 3, lungo al cancello Per sinistra 3, in destra 5, sconnesso qua, tira le marce In destra 5, in sinistra 5, 30 a vista, e al palo sinistra 3, subito tornante destro, occhio all'interno Per destra 4, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 4, per accenno destro e dosso, steco terrestra E butta di sinistra, 100 Destra 3 più, in sinistra 3 tieni, subito destra 3 gira 30, ritarda, sinistra 3 apre Per sinistra 4, 20, destra 3 In sinistra 5, tira le marce 30, ritarda sinistra 3 In destra 3, in sinistra 3, e subito sinistra 3, meno, meno In destra 3, in sinistra 4, apre 50 Destra 4, in sinistra 4, in destra 4, meno In sinistra 4, 30 E al rail rosso, sinistra 5, 100 Al rail sinistra 3 30 Sinistra 4, in destra 4, in destra 4, 30 E al rosso, destra 4, 200 Sinistra 5, subito sinistra 4 E attenzione, sinistra 5, sconnesso Stai all'interno E ai cartelli, sinistra 5 Per destra 4 Per sinistra 3, apre 50 Al cespugli, destra 4, 300 Stai a sinistra In destra 4 In sinistra 4, subito destra 3 Per sinistra 3 In destra 4, in sinistra 4, apre Subito Sinistra 3 E attenzione Al cantiere, destra 3 vicida Subito sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3 Stacca, in inversione destra Vai, destra 4 In sinistra 3, più apre 30 Destra 4 Per sinistra 3 In destra 3, subito sinistra 3 50 E al rosso Destra 3, più per Albiri Tornante sinistro Fallo, fallo, bene Marce Leva Bravo Vai In destra 3 In sinistra 3, 20 A vista E al re il destra 3 In sinistra 3, tieni In destra 4, 30 Tornante destro Bravo Leva Vai Per sinistra 5 Subito destra 4 In sinistra 3, apre 20 Destra 4 Destra 4 In sinistra 4 Per destra 3, apre 30 Destra 4 Subito sinistra 3 in due tempi Per Destra 3 30 Destra 3 E subito sinistra 2, chiude Per destra 3 In sinistra 3, gira Per Per alla gomma gialla Destra 2, larga 30 E al giallo Sinistra 3, giura Chiude e vigilo Per Destra 4, lunga In sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 4, in sinistra 3, al giallo gira 30 30 Destra 4, 100 a vista E a re, in destra 3, lunga Molla Bravo Nene Per la gomma gialla Per la gomma Grazie a tutti. Grazie a tutti.